ciao a tutti oggi vi faccio sentire la beach sempre con i pedali questa volta quindi usata sull'ingresso chiaramente quello l'ho quello chiamato plexi settata in modo da avere quel crancettino leggero che generalmente viene chiamato edge che secondo me è la base migliore per i pedali e appunto ve la farò sentire con i pedali che ho in pedaliera i pedali di gain quindi vabbè userò qua e là il compressore poi userò il tunnus in questo caso usato solo come come clean boost sostanzialmente come lo vedete quindi con gain a zero il soloist il revival drive e il mio muff preferito che è il thorpy ovviamente vi farò sentire le varie combinazioni di questi pedali userò una chiterra con i single coil che è la mia solita la mia daytona la mia replica strata e la monaco elite che è questa chiterra qua che ho fuori e quindi vi faccio vedere ve l'ho già fatta vedere ma comunque in modo da avere un po di varietà un po di suoni sia con i single coil che con gli unbucker e niente andiamo a sentire grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti.